Ciao a tutti, sono Bea di WeMakeup, oggi sono qui con Greta per presentarvi i nostri nuovissimi So Lip Gloss. Ciao ragazzi! So è il nostro nuovo lip gloss in 9 colorazioni, dalla formulazione leggera e non appiccicosa studiata per un effetto specchiato. 9 Nuance spaziano tra pigmenti super lucidi e finisperlati e sono ispirate a splendide rose. La formulazione di So è stata arricchita con un mix di attivi dalle riconosciute proprietà rimpolpanti, aderisce perfettamente alle labbra lasciandole lucenti e idratate. Stiamo lavorando a questi gloss da parecchi mesi e la sfida è stata quella di creare un prodotto che fosse corposo dalle tonalità intense e brillanti, riuscendo a bilanciare pigmento e perle assieme alla base che ricca di materie prime di alta qualità. Il momento più bello della nascita dei nostri So è stato quello di vedere i vari ingredienti mescolarsi assieme creando forme, colori e sfumature che ricordano proprio quelle dei fiori. Vediamo ora nel dettaglio come sono fatti i nostri soli. Il pack è trasparente e mostra subito il colore all'interno. Il tappo è decorato con una texture di loghi bianchi. L'applicatore invece ha una forma paletta che garantisce un rilascio del colore pieno di uniforme. La sua pigmentazione permette una coprenza modulabile, una sola passata per un look naturale o due per un finish più intenso. Puoi usarlo da solo per i tuoi look di tutti i giorni oppure puoi usarlo come top coat su Ever, If e Even per dare più brillantezza al tuo look. Puoi applicare So assieme a Ever, Even o If giocando con i colori e creare delle shades uniche. Oppure abbinarlo alle tonalità più classiche o nude per un effetto di labbra voluminose e specchiate. Ti basterà applicare il tuo rossetto preferito, prelevare un po' di gloss e applicarlo con un pennello. Non abbiate paura di usare quelle combinazioni. Usa uno dei nostri So per rendere ancora più speciale il tuo Ever preferito e creare un effetto glossy. Ricorda che usando So come top coat sopra il tuo Ever Liquid Lipstick questo non avrà più la stessa durata e non sarà più no transfer. Crea un contrasto chiaro scuro utilizzando una matita labbra Even e una tonalità più chiara di So Lip Gloss per un effetto di labbra ancora più volumizzate. Puoi applicarlo anche sopra il tuo If Lipstick per renderlo ancora più brillante ed intensificare il colore. Adesso scopriamo gli ingredienti speciali dei nuovi So. Kiss Me Quick Flower, l'estratto di portula capilosa dalle proprietà anti-age, rigeneranti e volumizzanti. Peptidi naturali biomimetici che hanno la capacità di stimolare la sintesi dell'acido ialluronico. Burro di karité dalle proprietà emolienti ed idratanti. Per i nostri So abbiamo creato nove colorazioni ispirate alle rose. Alcuni hanno un colore pieno ultra glossy, mentre altri sono impreziositi da perle multicolore che gli donano un finish glitter. Vediamola vicino tutte le tonalità. So 01 Albertine Lip, un gloss trasparente perfetto per tutte le carnagioni. Indossa So 01 Albertine Lip da solo per un look naturale super brillante oppure in combo con Ever, If o Even per dare un finish luminoso ai tuoi colori preferiti. So 02 Felicia Neutral, il nostro gloss nude in un beige neutro chiaro. La sua tonalità ispirata alle profumate rose Felicia è la nuance ideale per un look naturale sulle carnagioni più chiare. So 03 Caldwell Shine. Il nude dalla leggera base rosata calda di So Caldwell Shine è arricchita da un mix di perlescenze sulle tonalità del rosa e dell'oro. Il suo finish ultra scintillante farà risplendere le tue labbra come le più belle rose del giardino. So Belinda Pink è un gloss nude rosato medio dalla sfumatura neutra. La sua tonalità ispirata ai piccoli boccioli di rose Belinda che sbocciano in suoi orgogliosi darà un tocco glam alle carnagioni da chiare a medie. So 05 Gertrude Candy, un nude rosato freddo arricchito con un mix di perlescenze argente e dorate. Gertrude Candy prende il nome dalla rosa dedicata alla famosa scrittrice inglese che creò oltre 400 giardini in tutto il mondo. So 06 Montezuma Cardinal. Un rosso cardinale dal sottotono freddo e dal finish super luminoso per labbra da baciare. Maestoso come la rosa a cui si ispira, So Montezuma Cardinal è il dos che aspettavi. So 07 Blades Magenta. Le perle oro e magenta risplendono attraverso la base semitrasparente di So Blades Magenta. Questa tonalità a base calda prende il nome da una delle rose più affascinanti per la sua intensità di colore. darà un tocco luminoso al tuo sorriso. So 08 Britten Caramel. Labbra magnetiche con So Britten Caramel, il gloss color caramello impreziosito da perle dorate e magenta. La sua tonalità è ispirata alle sfumature della rosa Britten e renderà ancora più splendenti le carnagioni dal sottotono caldo. So 09 Guinea Brick. Un marrone marsala a base calda, intenso e svelutato come il nome della rosa da cui prende il nome. So 09 Guinea Brick è il colore più scuro di tutta la collezione e il suo finish luminoso saprà conquistare tutti gli incarnati. Noi non vediamo l'ora di sapere qual è il vostro colore preferito. Ciao ragazzi e a presto!